In questa città il mercato musicale com'è? Certo, dopo la morte di Pino Daniele sono cambiate tante cose. Pino è stato il più grande pilastro della canzone napoletana. Napoli si è impoverita di musica, diciamo un po', perché secondo me l'ultimo grande è stato Pino Daniele. Adesso insomma bisogna rimboccarsi le maniche. L'unica cosa che mi manca, ecco, prima tu ti riferivi ai neomelodici. I neomelodici praticamente, io sono nato come cantante nel 1980, la parola neomelodica nasce nel 1994-95, quindi quando ero giovane io non esisteva la parola neomelodico. E quando è iniziata la parola neomelodico io scrivevo i cioccolatini nella ferrovia senza giacca e cravatta, quindi era già un vecchio melodico, non potevo essere un neo, cioè come età non posso essere, è chiaro questo, non ce l'ho con nessuno, però io vorrei ripristinare gentilmente la parola signore e signore ed ecco a voi il cantante napoletano. Noi siamo i figli di Sergio Bruni, siamo i figli di Carosono, non si dice più un cantante napoletano. Ditemi se è stata detta questa parola per 20 anni, non ci sta. A me quando mi presento gli voglio essere presentato, signore e signori, un bravo cantante napoletano, Nino Raggi, io sono contento che io sono un cantante napoletano. Non esiste per me la polemica, io voglio bene a tutti, quanti. Possono essere, queste ragazze possono essere delle figlie mie, hanno 30 anni, ma mi faccio polemica con mia figlia, non lo farei mai. Lei è un esempio vivente di mobilità sociale, no? Ma qual è l'elemento principale, la qualità principale per emergere? Umiltà, se non ti devi essere sempre più piccolino di quello che ti sta parlando e per capire. E poi quando hai bisogno di fare le domande bisogna farle. Non so se merito tutto questo, però penso per il sacrificio, per come mi sono impegnato per 40 anni. Io che nasco in una periferia difficile, io sono nato a San Pietro a Patirne, che è un quartiere che ho lasciato 40-45 anni fa, ci sono tornato dopo il murales di Iorit e l'ho trovato tale e quale, quindi ho visto nella disperazione di quei ragazzi, di quegli occhi, ho visto la mia vita e ho pensato io sarei uno così adesso come questi poveri cristi. Per cui è bello essere la vittoria soprattutto del popolo, essere considerata dal popolo è la cosa più difficile. Il popolo mi amate e io sono frutto di quelli che non contano, sono frutto di quelli che non hanno voce. Non ho il lessico che hanno tanti miei colleghi perché non ho avuto diritto alla scuola come non ce l'hanno tanta. E sono anche qui per dire che la scuola è un diritto di tutti, non esistono persone di serie A e serie B, a me nella scuola dovrebbe essere paritaria la cosa, quindi sono qui per dire anche questo e ringrazio il professor Sirignano per avermi dato questa opportunità.